Buoh! What's up signori sono Johnny Creek e sono con qualche fratello leggermente pazzo di me la godo perché abbiamo in mente qualcosia da fare che ovviamente la lascerò tipo dire a Hermione Ron Yeah rega bella allora Johnny non è in grado di spiegare tre cose facilissime abbiamo fatto due team siamo io e Johnny contro Frax e Gabbo qui presenti dove io e Frax faremo il QLS terremo tutti i giocatori tranne l'attaccante di punta che sarà rispettivamente in squadra con me Johnny Creek e in squadra con Frax il buon Gabbo e potrà the Red Raga fermi senzetti tutti io c'ho i comandi invertiti no ma la feca cazzo no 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 figli di puttana Guarda che brutto la torre non ho fatto neanche in tempo a spiegare le regole ovvero che può segnare soltanto chi non sta facendo il QLS quindi soltanto Gabbo o Johnny possono segnare abbiamo già fatto primo gol Ma c'ho l'impostazione di controller che tiro tipo Go è X, non so che è Ma non hai neanche toccato palla, Fra, non è un problema E infatti Zitta puttanella Vai Johnny, vai Johnny, t'ho rivisto Vai Johnny Nooo Chi è che c'ha la runa con E come giocatore nella SnuffDogger? Il capo Ma che c'è? Che è? Mi aspettavo il cappellone incredibile Vai Shoots, Doctor Shoots, c'è quello di Django, va ragà Vai Torre, Torre, parti al mio 3 1, 2, 3, corri Corri dritto Mi schifo correndo Uh, quello Il cazzo, no, no, è una merda Il Doctor Shoots Occhio, occhiappone Vabbè però il pezzo di merda, la puoi pure passare Facciamo i gol della merda T'ho visto Johnny Ma ha visto tutto Vai, vai Paolo, vai Paolone Uh, guarda che qua, guarda che Paolo c'ha le skill Ma va a cagare Oh, è 2 metri in 0,1 per 101 Ho visto Oh, figlio di puttana, arbitro, bufazzo Non c'hai capito il cazzo Ma cosa ha detto? Ma è morto il vostro giocatore È morto Ma si è buggato tutto Bello Ok, ok Meno male Mascherano Vai, ci tiro L'ho vista grigia Ho pensato che non potrebbe Vai Johnny, passa e vai Passa e vai Johnny Sì, Johnny Eh, un attimo No, troppo più Oh, è buona Vai, vai, vai La torre è sfondata No Aia Teo, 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 allarga T'ho visto, vai Johnny Ragazzi, io tra il momento Non c'ho anche l'handicap di squadra Oh, la torre Cos'è, cos'è? Non posso segnare Ma non può segnare, vero? Ah, è vero? Questo è la goal, cazzo Scatta, fra, scatta, scatta Eh, la Barola Non c'è Perché ha fatto quel passino là Passa e vai Johnny Dai, regà, ma Ron è troppo forte Passa e... Bravo, fuori gioco No, è buona, è buona, è buona Sì, Johnnino Sì, Johnnino, tira No, eh, non l'ha tirato Cazzo La torre Ancora, gioca e vai al centro Oh, vabbè, ma che cazzo è? Eh Oh, Johnnino, cosa dici? Ma guardate Non potevo, ma mi sono fatto prendere Non d'entusiasmo Ronnino Scusate, ma Ronnino ha avuto un... No, aspetta, ho flasciato No, no, non posso tirare Porco tu, è fra Rigore Eh, beh, fermo, dai, Gabo Vai, Johnnino Vai, Johnnino, è tu, eh No Vai, Johnnino, vai, Johnnino È lentissimo Oh, bello Oh La torre Oh, no Bella Bella, Johnny, che intesa, incredibile Volo angelico l'avampersi per la torre Oh, ma che cazzo Ma c'hanno una lentizzazione nei passaggi La trovo Il fatto è che Gabo qua non lo fermo Con sto personaggio Oh Dai, eh È bellissimo Dai, ecoluzione Via Cioè, è meglio la Jazeera Hai visto sulla faccia? Bellissimo No Non va a capo di square Non si passa Cosa ci fai, Johnny? Devi stare più in avanti, te Devi stare più torre Chiudilo che tira Chiudilo che tira Che tira, male visto in faccia Dai Cazzo c'ero Eh, Johnny, un attimo Oh, oh È l'arbitro qua, Juve Vai, no Oddio Mamma mia Oddio Oddio Aia Occhio a Gabo di square Che è troppo veloce Con sto personaggino di merda No, il mio è lentissimo Fermatelo Fermatelo Mamma mia Ma cosa c'è i capelli lunghi? Ma c'è il Simon Desu, Gabbo Come persona Anzi, anziché bomber vero È un bomber nero Dai, dai, dai La torre Perfetto Sì, il suo sporco lavoro l'ha fatto Sì, giocala ancora, Johnny Bellissima Vai, Johnny, t'ho visto Eh, vabbè La torre muore però Su, fra, su, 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 fra, su, su Guarda, Ron Che come Noyer Si destreggia Attenzione Cosa fa? Lo sape... Bellissimo Palla piena Arbitro No, dai Ma che pippa storica sei Olè Olè, olè, Johnny Oh, vabbè Non può Bravissimo Cazzo Mi hai visto Di prima di sfondare Oh, oh Un pezzo di verde Arbitro È rosso Eh, vabbè, sì, verde Ma Marco Giallo È simulazione Vediamo che cazzo dite Guarda la scala di la torre La torre Oh, oh S'ha preso Via sta balla Ma che cazzo ha preso Partiamo col contro... Dove sei, Johnny? Eh, stavo in difesa Stavo... Oh Ma cosa fai? Ah, finita 1-0 Stavo in barriera, Ron Vai, Johnny E salta, grande Mamma mia, la torre Occhio, occhio, occhio Occhio Non so come fermarlo Occhio Oh, al massimo rigore È troppo veloce Ah, la skin Ron La skin Ron Ti ha fatto No, la skin Ron Oddio mio Caco di squad Eh, vabbè Ma ragazzi Ma c'è il personaggio troppo forte I miei sono lentissimi Simon Desu Oppala Sono troppo lenti I miei difensori Si scontrano tra di loro Un bomber nero Basti due pirla Vandali lì Che sono montati tra di loro La bestia, signori Che grazie Il bomber Dai, Johnny Dai, Johnny Vai, Johnny Vai, Johnny Vai, Johnny Dai, Johnny Bravissimo Ma scusami Mi si butta davanti col corpo Ok, Johnny Minchia, dove cazzo è finita Al volo, Johnny Chi cazzo era? Cazzo fate Il fatto che noi abbiamo uno lento morto davanti Voi avete tipo il fulmine che parte in contrapiede Era bello, era bello Però contrattacchiamo Contrattacchiamo Ci siamo Indietreggia, indietreggia Ma che chiusura Che cazzo Che chiusura aveva fatto Mamma, che chiusura Guardami Stava Basta Stavano Che è troppo veloce Portiere Porca tuttana per pochissime Dai, dai, Teo Dai Eh, Johnny Devi farti vedere un po' di più Così Non sei veloce quanto lui È tua, è tua, Fra Con calma Sei lentissimo, te, Dio Vabbè, ma intanto mi ha fatto un gol Merda Merda Guarda, guarda, guarda Simon qua Come... Oh Oh, che bello Che bello, regà Lo so Ruba, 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 ruba Eh Sì, Johnny Oh, cazzo Sì, Johnny Corri, Paolo Corri, Paolo Paolo Ma cos'è? Ma cos'è, Johnny? Oh, è arrivato stacco morto Sei saprati Oh, vai, vai, vai Cazzo Mamma mia, Fra Non mi far gelare sangue Tranquillo, bombe Che minuto è? Hai visto? Eh, ma perché è quell'altro? Vai così Eh, no Che cazzo Non era un tiro Era una finta Oh, è morto quello No, Teo Mamma mia Che rischi Vai, Sciallo Appoggio Ahia, oh Appoggio a nonnino Che aia Arrivo, arrivo, arrivo Arrivo Marca Paolo Marca Paolo Marca Paolo No, te lo so Stavo con quattro persone Porco, due torre No Oh, già, Simon Non so dove andare Vai troppo veloce Perché a mia direzione una volta Sono fottuto Eh Bravo Quella Bravo Bravo Bravo, sai Come faccio qua? A chi la do? E tu li Eh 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 No, Teo Bravissimo No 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 Sì, portiere No Cosa ha preso? Che culo Aiuto, buttala via Eh, buttala via Va bene, fai Johnny, stai su Johnny Che portieremi in contropiede Johnny No Va bene, fra, è tua Ancora tua Sei tu Bravissimo Cazzo No, no, via Simon No Ma l'ho scoperto Siamo troppo forti Oddio Dai Va bene così Dove cazzo sei Johnny Ma hai detto Stai su Va benissimo Va benissimo Stai su Johnny Stai su Vai fra che è nostra È nostra È nostra È nostra Mamma mia Signore Questa non è una partita Comunque È un altro incendio È una gangbang Regà È bellissima No Ok, Johnny Con calma Il taglio Porca puttana Deviata Porca stronza Devi recuperarla Aspettami Aspettami Vai fra Adesso Bravissimo È toccolo Noce Gabbana Ma sei pigi Vagato Quanto cazzo Corre No Chiudura Vai Johnny Saliamo Dai Eteo Guarda tutto a posto Tutto a posto Bello Corri Paolo Ci arriva Ci arriva Dai Paolo Dai dai No ma non l'ho presa Ma ragazzi Ma in slow motion Paolo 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 Cosa Paolo Paolo Pippi Ha Vagliato Teo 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 Ma non stai correndo Johnny Vai Corri Tutto su Fra Tutto su No Vai vai Johnny Puttala dentro Puttala dentro Rigore Rigore No No Fallo Devo tirare io Cos'è Cos'è Non è rigore Devo tirare io Regà Mi sa Oddio Mio Va va che culo Ho un centimetro Dal rigore Devo tirare io Eh sì Johnny Eh che cazzo Con Paolo Eh Gatto Vai dentro la porta Te Eh sono troppo lontano Ce la faccio da arrivare Oh va che è buono Il tiro No Dai ce la fai Johnny Io credo in te Novantesimo Momento di tensione Pippi Oh No Oh Che sfido Vai per ultimazione Bomber Tutto carico Capo di Squerel Su Che è sta roba Via via Eh su Eh Vieni qua Ci sarà la rivincita Signori Con ruoli invertiti Dove io e Frax faremo I bomber E gli altri Faranno i QLS Sicuramente Tra qualche giorno Qui sul canale Io spero che sia piaciuta Come cosa Guarda qua Paolo La torre Eh senza Senza i controlli Ma non hai toccato palla Zitti Zitti tutti Che sennò Porca puttana Abbiamo vinto noi 1 a 0 Con dei passaggi illuminanti E un bomber di razza Come Simon Desio davanti Lasciate un like Bella rega dai Lasciate un bel mi piace E al prossimo video Alla prossima Vabbè Alla prossima Alla prossima